Voglio dedicare questa attualissima poesia di Nazario Napoli Bruno ai familiari di tutte le persone decedute negli ospedali a causa del Covid senza avere il conforto di un abbraccio di un sorriso o di una semplice carezza. Che tristezza fermi in tuo ospitale tra gente scannosciuta e indifferente ed il sorriso un po' professionale dei medici che dicono il paziente. Tutto il naso adoriamo vicino e un tempo che passa sempre uguale, una da fianco che si sente male e una rosa in coppia comodina. E l'infermiere che ti guarda assorto e ti rimbocca un po' con la coperta mentre già pensa che sta in mese morto che l'amma sta per sempre. E' troppo aperta. Io volessi morire guardando il mare, quando una luce chiara all'orizzonte al buon giorno, una promessa pare, con mano sola che ti fa in fronte. Io volessi morire guardando il silenzio in una pineta verde sconfinata, mentre il suo spiro vente e con mancienza ti ha il profumo rannuttato. Io volessi morire guardando la mano a chi merece tanta tennerezza, ma volessi dormire ma c'è non c'è. A Stivana Vindelwood, Magalhães.